Grazie a tutti Grazie a tutti ma basta qui devo fare in versione ah scusa eh hai vinto per distacco hai vinto? eh? troppo veloce c'è manca il rosso il lavoro eh lo hai detto prima Fabri manca il rosso eh sul giallo giallo e rosa eh e io non sapevo eh non sapevo eh non sapevo strani tu andò un po' forte buongiorno ciao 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 c'era un buon pomodello pure il tuo canale non c'ho vincolo io che vedo non c'ho vincolo sono le macchine che rompono i coglioni sono le macchine sono le macchine non c'ho vincolo non c'ho vincolo non c'ho vincolo Non è il giocatore, non è il giocatore, non è il giocatore. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti